Per l'utilizzo di personal computer ed altre apparecchiature elettroniche durante la crociera, vi preghiamo di contattare il personale di cabina. Osservate come allacciare, stringere, slacciare la cintura di sicurezza. I vostri bambini riceveranno dagli assistenti di volo cinture adatte a loro. In caso di necessità, l'alloggiamento che contiene le maschere dell'ossigeno si aprirà automaticamente. Prendete una maschera e attivatela tirando energia. Zanzibar, sono le 9:35 ora locale. Per garantire la vostra sicurezza vi preghiamo di rimanere seduti con le cinture allacciate fino a quando l'apposito segnale verrà spento. L'aeromobile avrà raggiunto la sua posizione finale di parcheggio. Vi ricordiamo che l'uso dei telefoni cellulari è vietato fino all'apertura delle porte. Vi raccomandiamo di non dimenticare i vostri bagagli a mano e gli oggetti personali. Neos insieme al gruppo El Pitoni, Viaggi di Atlantide, Neos Flying Tour, Grandi Viaggi, Condor e Azemar ringrazia i passeggeri che terminano qui il loro viaggio ed augura un piacevole soggiorno. Vi ricordiamo di portare con voi gli auricolari che vi sono stati offerti. Sul vostro volo di ritorno saranno posti in vendita al costo di 3 euro. Informiamo inoltre che è vietato fumare nell'area aeroportuale. Grazie.
warm welcome to Zanzibar. It is now 9:35 a.m. local time. For your safety, we ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fastest seatbelt sign switched off and the aircraft will stop at the parking area. We will let you remember that mobile phones are not allowed till doors open. And please do not forget your hand baggage and personal belongings. Neos, together with Altico Group, i viaggi di Atlantic, Neos Flying Tour, i grandi viaggi Condor and Andaman, thanks all passengers who have completed the journey and wish them a pleasant stay. Please take with you the airport given to use it on the flight back. We would like to remind you that smoking is not allowed in the airport area. Thank you.